Assicurare la pace al popolo sabino e ai suoi alleati. Piaccia adesso agli dei di farci conoscere il responso favorevole attraverso il fumo bianco del sacrificio. Gli dei ti proteggano, padre. Una vestale vanitosa è un'offesa per gli dei, Rea. Non sono loro che fanno fiorire le rose. Ti ripeto che bisogna distruggere da adesso questi maledetti romani, altrimenti saranno loro a distruggere noi. Lotta senza quartiere per questo popolo di briganti. Briganti, d'accordo, ma non puoi parlare di popolo. Per fare un popolo ci vogliono delle donne che mettono al mondo dei figli. E i romani non hanno donne. Ed è proprio questa la loro forza. Non hanno niente da perdere con la morte. Niente e nessuno. Il re di Cenina! Ancora un colpo di questi maledetti romani. Ancora una volta i miei soldati hanno dovuto ritirarsi. Ho perso 20 uomini e 200 pecore. Porta del vino. Ah, credetemi, solamente unendo le nostre forze a quelle degli Ardeati e dei Fidenati riusciremo a sconfiggerli. Sì, ma poi chi sconfiggerà gli Ardeati e i Fidenati che diventeranno più forti con la sconfitta dei Romani e col territorio di Roma? Quando si vuole ammazzare l'Idra bisogna tagliarle la testa. Facciamo assassinare Romolo. Dimentichi che l'Idra ha 7 teste e che ricrescono. Poi si dice che Romolo sia immortale perché è figlio di Marte. La mia idea è migliore. Quale idea? I Romani non hanno donne. Non possono perciò né sopravvivere né moltiplicarsi. Facciamo in modo che non ne abbiano mai, affinché i loro figli non possano minacciare la pace dei nostri.
Io a te non ti capirò mai. Si può sapere perché fischi come un passero. Sei felice? Certo che sono felice. Ti accontenti di poco, io no invece. Qualche giara di vino, di olio, qualche misura di grano, un cavallo, un bue, ed ecco esauditi i tuoi desideri. E voi cosa vorreste di più? Donne! Cioè, noie. Verranno un giorno, state tranquilli. E ricordatevi quello che vi dico. La prima donna che entrerà sarà l'inizio della fine di Roma. Ma se non entra presto Roma sarà solo un ricordo, e per di più un cattivo ricordo. Preferisco tornare al mio paese con il pericolo di essere impiccato. È vero, tu sei uno straniero. Sono straniero come lo sei tu e come lo sono tutti gli altri. Nessuno è nato a Roma e nessuno ci nascerà se continuiamo così. Sei tu, Tarquinio. Perché sono così brutto? Questa me la pagherai. Tarquinio sono io, che vuoi? Diventare cittadino romano. Ho portato questo cavallo per offrirlo al tuo re. Vuoi condurmi da lui? Per il momento no, sta parlando a suo padre. Suo padre? Ma mi avevano detto che era il figlio di Marte. E allora? Non è una buona ragione per non parlargli. Devi solo aspettare. Romolo, sono qua. Perché non vai anche tu con gli altri a fare il bucato sul Tevere? Sarebbe molto più comodo. Forse più comodo, ma meno regale. Devo mantenere una certa dignità. Beh, gran sacerdote, come stanno i miei romani oggi? Come al solito. Brontolano, vogliono le donne. Le donne? Ne ho forse una io? Non devono che guardarmi. Preferirebbero guardare qualche altra cosa. Adesso vieni a ricevere i nuovi cittadini. Ave, Romolo. Un po' meno di ave e un po' più di uova fresche, Metello. Chi è? È lo straniero di ieri, ha subito la prova. Il solco che ha tracciato era perfetto. Bravo, sei cittadino romano. Allora mi dai il campo? Ti do il diritto di coltivarlo e di farti ammazzare per difenderlo. Ma la terra di Roma appartiene a Roma. Anche tu vuoi essere romano? Sì, presto. Perché? Sono ricercato. Avevo preso la vacca di un vicino senza dirglielo. Sono venuti in 6 per farmela rendere e allora io li ho ammazzati. Tutti e 6? Beh, sì, tutti e 6. Sei cittadino romano. Ci mancava un bugiardo. Già. T'ascolto. Prima permettimi di offrirti questo cavallo, re di Roma. È tuo. È mio comunque. Se rimani straniero, te lo rubo. Se diventi cittadino romano, mi appartiene di diritto. A parte questo, non voglio né l'uomo né la bestia. Perché? Ti manca il pollice. Un incidente. È ad Ardea che si taglia il pollice ai traditori. I traditori sono vili. Vattene. Via, via. E ora, cittadini, venite a vedere come si amministra la giustizia di Roma. Mi ha rubato una gallina. La sua gallina ha mangiato il grano del mio campo per una settimana, perciò è mia! Ladro! Silenzio! La gallina tornerà al proprietario, ma per 7 giorni tutte le uova che farà apparterranno all'altro. Ho detto. Il seguente. Lo abbiamo sorpreso mentre rubava un cavallo. In Roma? No, in territorio etrusco. Allora, non è cosa nostra. È sempre un cavaliere etrusco di meno, mi pare. Sei libero. Continua e buona fortuna. Re, una nave fenicia ha approdato alla riva del Tevere. Si rifiuta di pagare il diritto di pedaggio e hanno ammazzato 3 dei nostri uomini. Vulco domanda rinforzi. Quanti sono? Una 50. 20 uomini con me. Come sono gli auspici? Non buoni. 50 uomini con me. Ho pensato che ti sarebbe piaciuto. Lo straniero era fuori di Roma, spero. Certo, almeno tanto così. Sarebbe stato meglio così. Grazie, Tarquinio.
Lanciate le torce, incendiamo la nave! Una donna! Che? Una donna! Venite! Inseguiamola! Bene, inseguiamola! Halt! Quelli che non avranno preso parte allo sbarco della mercanzia sono esclusi dalla divisione del bottino! Chi se ne frega? Non può essere lontana. Chissà dove si è cacciata. Cane d'un romano. Dei begli occhi e una buona mira. Brava, come ti chiami? Per te mi chiamo la morte! Ma io sono immortale. Sei bella così in collera. Sono sicuro che sai meglio odiare che amare. Sono capace di fare le due cose nello stesso tempo, ma non per il primo cane arrivato. Cosa sei a Roma? Sono il re. Ah, ma che cos'è esattamente Roma? Un popolo, una città? Un semplice villaggio per ora. Il primo granello di un raccolto che coprirà la terra. Se gli dei mi ascoltano e se gli uomini mi seguono. Sei bello. Se io ti ascolto, mi porterai a Roma. Non per adesso. Non ci sono donne a Roma. Saresti la sola, i romani sono quasi 1000 lupacchiotti con i denti lunghi. Ma non si tocca la donna del re. Si può toccare la sua vedova e un colpo di spada è sufficiente. Forse non t'amano? Amerebbero più te. Che mi proponi allora? D'aspettare. È quello che so fare di meno. Imparerai. Come ti chiami? Mi chiamo Romolo.
Accetta di aspettarti, Romolo. Non troppo a lungo, però, te l'avverto. Il mio nome è Dusia. Da me in Fenicia vuol dire quella che ritorna. Non dimenticarlo mai. C'è scappata. È proprio vero che non bisogna correre dietro le donne. E dire che al mio paese avevo tutto quello che volevo. È una capanna abbandonata, proprio sul fianco della collina. La troverai facilmente. Verrai a trovarmi spesso? Tutte le notti. La notte i re diventano degli uomini. E un giorno sarò regina? Bisognerà prima ottenere il consenso da mio padre, Chi è tuo padre? il dio Marte. Un dio? Non importa. Da ora in poi dovrai temere un solo dio, Romolo. L'amore. Comunque la mia decisione è presa. Lascio Roma stanotte con gli uomini della mia corte. Ha ragione! Anch'io! Da quando ho rivisto una donna ho deciso d'averne una. Costi quel che costi. E poiché Roma è incapace di darmela, andrò a cercarmela altrove. C'è solo una cosa vera al mondo. È l'amore! Imbecille. Tarquinio ha ragione. Viva Tarquinio! Viva l'amore! Lascio Roma anch'io. E se Romolo vuole impedirmelo, ci provi. D'accordo, Nereo. Ci provo. Ascoltatemi bene. Nessuno di voi abbandonerà mai Roma. Volete delle donne? Le avrete. Ma quando? E come? Tutti ci detestano, ci temono e ci disprezzano. In Etruria si dice ladro come un romano, in Sabina sporco come un romano. E di chi è la colpa? Lo siamo stati. Ma è finito. Volete essere ben voluti? Meritatelo. Basta con i furti, le rapine e i saccheggi. Cerchiamo di diventare onesti. Ma non sapremo più che cosa fare. E lavatevi. Fino adesso vi siete accontentati di incutere paura. Voglio che d'ora in poi ovunque si dica bello come un romano. Un brutto inizio, avrai una cattiva impressione degli ambasciatori romani. Non sapevo che i romani avessero degli ambasciatori. Vi accade di rivolgervi alla gente altrimenti che con la spada? Beh, ogni tanto bisogna cambiare un po', ci si riposa. Qual è lo scopo della vostra ambasceria? È una cosa delicata. Scusaci, ma dobbiamo parlarne solo al re. Mi chiamo Rea. Sono sua figlia. Ah, è una ragazza! È anche figlia di un re. Ma questo non importa. È carina? Scusa, lo vede la gente solo quando ce l'ha sotto il naso. Eh. È molto carina, con delle spalle belle tonde, Ah. bei fianchi e dei segni al punto giusto. Miserabile romano! Stai parlando della figlia del re dei Sabini. Il mio vestito non ti dice niente? È proprio quello che stavo cercando di spiegargli. Dovrebbe dirti che sono vestale e che non posso ispirarti che rispetto. Decisamente c'è qualcosa che i romani non sono mai riusciti ad avere. Ah sì, che cosa? L'educazione.
Che gli ambasciatori romani esprimano i loro desideri. Noi l'ascoltiamo. A te, parla. Oh, re Tito Tazio, a te che governi questo bel paese dei Sabini e delle Sabine, ecco il messaggio che ti invia il nostro benamato sovrano e tuo amico Romolo. Non sapevo che Romolo fosse mio amico. E da quando? Si comincia da domani. Continua. Ansioso di stringere maggiormente i legami che uniscono Sabini e Romani, popoli fratelli, che egli vorrebbe fossero popoli cugini, suoceri, Romolo ha avuto un'idea. Insomma, avete deciso di sposarvi e avete pensato a me. A te per modo di dire. Accettare questo equivarrebbe a condannare tutti i nostri ragazzi al celibato. No, mi spiace, ma è impossibile. Le donne sabine sono per i sabini. D'altronde gli dei hanno detto di no. I nostri hanno detto di sì. Solo i dei sabini sono veri dei. Sono gli stessi. Guarda che noi abbiamo intenzione di indennizzarti largamente. In cambio ti daremo bellissime greggi. Quelle che mi avete rubato, naturalmente, grazie tante. Insomma, rifiuti? Sì. E avete torto a formalizzarvi, se credete che il matrimonio sia divertente. Salvo, naturalmente, i casi eccezionali, Romolo non sarà contento. Peggio per lui. Tutto quello che posso offrirvi è del prosciutto e un buon bicchiere di vino. Buonasera. Accidenti. Ehi! Delle donne! Come? Cosa? Delle donne? Dove? Da che parte? Di là? Vieni. Che bello! Guardate! Guarda. Dove sono? Là. Dove? Guarda. Chi saranno? Dei mercanti? No, io li conosco, li ho visti arrivare ieri al palazzo. Sono gli ambasciatori dei Romani. Dei Romani? Sì. Svelte, nascondiamoci. Perché? Sembra che si nutrano di carne umana. Ma non essere stupida, forse mordono un po', ma niente altro. Hanno dei bellissimi denti, soprattutto quello enorme che è davanti agli altri. È vero che erano venuti per domandarci in spose? Sì, però il nostro re ha rifiutato. Pare che bisogna impedirgli a tutti i costi di avere dei bambini. E perché? Perché li mangiano, naturalmente. Guarda quella piccola bruna, la preferisco. E tu? Quella rossa. Agli dei del cielo darei tutto quello che ho al mondo per tenerla un istante tra le braccia. Ah, ci sono! Ne vedo una! È in piedi, ha dei lunghi capelli che gli scendono fino a terra. Eccola là. Ma è un salice piangente. Staranno parlando di noi. Che diranno? Diranno cose terribili. Quando gli uomini parlano di donne, chissà cosa dicono. Dove vai? Ritorno a casa. È molto brutto quello che stiamo facendo. Ma che cosa succede? La Sabina di Lino è caduta nel fiume. C'è un fiume? Aiuto! Aiuto! Non tremare, sei salva. Di chi hai paura? Non ti mangio mica. Ti faccio tanta impressione? Pensi che sia cattivo? Brutale? Brutto? E allora?
Sei romano. Sono romano, è vero. E sai perché? Perché un giorno nel mio villaggio ho bastonato un uomo che aveva bastonato il mio cane. Solamente che l'ho picchiato un po' troppo forte e la sua famiglia era molto potente. Allora sono diventato romano. Roma per tutti noi significa libertà. Come ti chiami? Lavinia. E io mi chiamo Lino. Tu tremi. Perché ho paura. Di me? Sì, di te. Di quello che tu sei diventata per me in un istante. L'anno scorso, durante la nostra guerra contro gli Ombriani, ho visto un uomo spuntare da un cespuglio. Mi sembrò che tenesse il sole in mano. Quando compresi che era un arco, avevo già la sua freccia piantata nella spalla. Tu sei stata ancora più rapida di lui. Prima, quando ti ho visto per la prima volta, una delle mie amiche ha detto: è quello lì che preferisco. E d'un tratto mi è venuta voglia di piangere. Dove sono andati? Oh, una cornacchia! Ha gridato 2 volte! Sarà un maschio! Dosia! Dosia! Dov'è lei? Ho visitato la caverna. Tutte le donne sono curiose. Mi dispiace averti fatto aspettare. Il gusto per l'esplorazione è molto conosciuto. Sì, ma per mare, non per terra. Dosia, il mare è là davanti a noi, offerto a Roma, come un amante ai piedi dell'amata. Il giorno in cui Roma possiederà il mare, Roma possiederà il mondo. Sei matto. Non parli che di conquistare, di dominare, di vincere. E non siete che 1000. Quando cesserai di pensare a Roma per pensare un po' a me? Vengo a trovarti quando posso. Chi viene a trovarmi? Il mio amante? No, le sue ansie, le sue paure, le sue speranze, l'avvenire di Roma, le gioie e le pene. È con loro che dormo. È con Roma. Non con te. Non volermene, Dosia. Credo che i re saranno sempre dei cattivi amanti. Vieni. Cosa c'è? Gli ambasciatori che avevo mandato in Sabina per trovare le donne. Forse ci sono riusciti. Allora?
Romani, amici miei, portate la mano alla guancia. Ci hanno schiaffeggiati. Ecco le spose che ci hanno mandato i Sabini. Guerra! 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 Silenzio! Io sono stato sempre più rapido di voi a portare la mano alla spada, ma non farò questa guerra. Se tu non vuoi batterti, ci batteremo noi. E senza di te. Quando abbiamo bisogno di un gregge, non facciamo tante storie. Uccidiamo il pastore e portiamo con noi il gregge. Sì, è bello. Perché tu consideri le donne come del bestiame. Le capre non hanno memoria, ma le donne sì. Tu credi che quelle alle quali i romani hanno massacrato i fratelli e i padri si daranno agli stessi romani? Va bene, non si daranno volentieri, ecco il punto. Sarà la stessa cosa. Nereo ha ragione! Nereo, il matrimonio, vedi, è un'ora d'amore al giorno, nella migliore delle ipotesi. 8 ore di sonno e 15 di conversazione. Credo che la mia idea sia migliore della tua. Lino, parlaci un po' delle Sabine, come sono? Ah, è meravigliosa. Più tenera che un frutto che fa piegare i rami, più calda del sole, più fresca che la notte, più dolce del miele, più... Parlo della Sabina in generale, naturalmente. Ne stai parlando molto bene, eh? Fra 2 mesi i Sabini daranno la grande festa annuale per la benedizione del raccolto. Preparatevi e fatevi belli. Ci andremo tutti insieme. Per domandare la mano delle Sabine? Sì, Nereo, ma alla mia maniera, alla romana. Scommetto un prosciutto sui miei Sabini. Accetto la scommessa. Senza la dichiarazione di guerra, ma questo non si fa. Non abbiate paura, veniamo da amici. Ma nessuno li ha invitati. Senti, non cominciare a essere spiacevole, non è il momento. Salute a te, re dei Sabini. Sono Romolo, re di Roma. Salute a te, Romolo. Ecco i miei amici, re di Cennina e di Crostone. Che mio padre, il dio Marte, sia con voi. La divina bellezza seduta al tuo fianco è tua moglie? Chi, questa? No, è mia figlia Rea. Mia moglie è l'altra. L'altra bellezza, volevo dire. Nostra figlia è Vestale, Romolo. L'abbiamo consacrata agli dei. Perché non l'avete consacrata ai figli degli dei? Ma vuoi star zitta? Spero che vorrai perdonarmi di essere venuto senza essere stato invitato, ma volevo ringraziarti delle meravigliose scrofe delle quali ci hai fatto dono. Sono molto commosso, ma non valeva la pena rivenire così in tanti. Rassicurati, ti abbiamo portato del vino. Permettimi di fartelo assaggiare. Cari amici Sabini e amici dei nostri amici Sabini, il resto è per voi. Bevete alla salute di Roma! Andate, andate! Vieni qua, Tarquinio, dove vai? Non i romani. Ordine di Roma.
Sembra che gli piaccia. Bevo all'amicizia dei Romani e dei Sabini, che nascerà da questo vino, come Venere è nata dalla spuma delle acque. A Venere e alle Sabine che sono belle come Venere. Prendi posto fra noi, Romolo, e guardiamo insieme il seguito della festa. Quando mi hai vista arrivare sei rimasta sorpresa. Non ti aspettavano, me l'hai fatto sapere. Perché non potevo, è un segreto. E se tu dovessi scegliere tra Roma e me, cosa sceglieresti? Tutte e due. È quello che ho deciso. Non vivrò né senza Roma né senza te. E come farai? Mio padre e i miei fratelli non acconsentiranno mai a darmi a un romano. Oh, tienimi con te, Lino, ti prego. Ho tanta paura. Io ti conosco. Sei tu che hai tirato l'ascia prima e che hai portato da solo quel barile di vino. Devi essere terribilmente forte. In tutta Roma non c'è uomo più forte di me. È solo uno più astuto, il re. Qual è il tuo nome? Silvia. Molto carino, Silvia. Anche tu sei carina. Soprattutto non cambiarti vestito. È per riconoscerti meglio. Ti piace tanto? Sì, così dopo al momento di... Al momento di che? È una sorpresa. Ehi! Oh, una mela. Non vuoi avvicinarti un po'? Ti vedo male. Mi vedi male? Non sai quello che perdi. Mi vedi meglio adesso? Sì, ti vedo. Come sei bella. E io ti piaccio. Non ci sono ragioni perché tu mi dispiaccia. Hai degli occhi molto dolci, anche se non vedono troppo bene. Devi essere molto gentile. Grazie. È molto importante per dopo. Per dopo? Sì, è una sorpresa. Si divertono. Fa avvertire Tarquinio. Bene, torno subito. Ma perché rimani così appartata quando sei la ragazza più bella di tutte le Sabine? Le vestali sono fatte per onorare gli dei, Romolo. Non devo niente agli uomini. Nemmeno un sorriso? E poiché tu sembri ignorarlo, sappi che sono gli uomini che ci devono rispetto, anche se sono dei re. Ma se sono dei re e figli di un dio, mi pare che dimentichi che mio padre si chiama Marte. Va bene, aspetterò che sia Marte a dirmelo. Addio. Ti faccio paura? Tutto quello che si chiama Roma mi fa paura. Perché siete venuti? Perché avete portato questo vino? Perché i Sabini sono ubriachi mentre i Romani non lo sono affatto? E i tuoi uomini non ti lasciano mai con gli occhi, come se aspettassero un ordine o un segnale. Pura immaginazione di fanciullo. Ho talmente raccomandato loro di comportarsi bene che non osano muoversi. È tutto. Se fosse un altro a dirmelo, forse ci crederei. Ho sentito il segnale, presto! A cavallo!
Non bevi, no? Ti ringrazio, ho già bevuto abbastanza. Da bere alla regina. Grazie. Ecco la mia sorpresa, guardate com'è bella. Il segnale. A te, Stiricone. Sabini e Sabine, silenzio, ascoltatemi. Avvicinatevi. Vi insegnerò un gioco molto divertente. Bisogna prima che le donne si raggruppino alla mia sinistra e gli uomini alla mia destra. Il resto ve lo spiegherò dopo. Forza! Metti! E adesso conto fino a 10. A 10 comincerà il gioco. Che cosa bisogna fare? Niente! Capirai subito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cosa succede? Chi sono? Non lo so, sarà un gruppo di predoni. A cavallo. Ti proibisco di toccarmi, sono una vestale! Voglio salvarti. Salvarmi! Sei stato tu che hai organizzato tutto, miserabile! Se è così. Che fai? No! Lascia quella donna! No! Ti ho detto di lasciarla! Vieni a prenderla. Mi hai salvata, grazie. Occhio! Sì! Lasciami! No! Dove la porti? Lascia andare questa donna. Ne hai già una. Non è per me, è per Mezio. Dai, su. Eccoci. Va bene. Aiuto! Aiuto! Ah, grazie! Io sono il marito! Grazie! Aiuto! Grazie! Questa è una vera pantera! Lavinia! Amore mio! Non era poi così difficile! Ah, amore mio!
Vieni, devi aver sete. Scusa se ho pensato prima al cavallo, ma in questo momento è il più importante di noi tre. La strada è lunga. Perché hai preso questa strada? Conosco i cavalli sabini. Sono rapidi ma si stancano presto. Non vuoi riposarti un po' prima di riprendere il viaggio? Lo fai per me oppure per il cavallo? Per tutti e due questa volta. Confessa che non hai mai detestato nessuno come me. Detesto quello che tu rappresenti. La furbizia e la violenza. Dovevo lasciar morire Roma perché 3 contadini incoronati l'avevano deciso? Adesso che abbiamo le Sabine, bisogna che accettino la situazione o facciano la guerra per riprenderle. Verranno e ci sarà la guerra, nella quale ogni cadavere, sia romano sia sabino, ti peserà sulle spalle. Ho le spalle larghe. Sei bella. Prima durante la festa ti ho scelto solo perché eri la figlia del re dei Sabini. Non vedevo in te che uno ostaggio. Adesso non più. Ti ho tenuta fra le braccia un'ora e adesso ti amo. Non c'è che un respiro tra la mia bocca e la tua. Gli dei mi hanno abbandonata. Sono alla tua mercé. È più di un'ora che lo sei, Rea. Non rimproverare gli dei, ringraziali di aver messo tanta ingenuità nel cuore di un bruto. Devo tornare a Roma. Gli uomini saranno preoccupati. Va solo. Lascia che torni da mio padre. Chiedimi pure ciò che vuoi, Rea, ma non chiedermi di perderti. Ascoltami. Prima ero pronta ad odiarti. Adesso, invece, sarei pronta ad amarti, se fosse possibile.
Ma non è possibile, Romolo. Io sono Vestale e promessa agli dei. Lasciami e non sfidare il cielo. Perché mai? Ho già sfidato la terra e mi ospita ancora. Vieni. Tu entrerai a Roma questa notte come schiava o come regina. Ma tu vi entrerai. Resta a te lo scegliere. Saremo distribuite a questi bruti come bestiame. Non lo sopporterò. Preferisco morire subito. Io preferirei ucciderne uno o due prima di... Piano. Piano. Siamo troppo deboli per uccidere e troppo giovani per morire. Che dobbiamo fare allora? Ho un'idea. Se riuscisse saranno obbligati a discutere con noi. E in questo una Sabina vale 4 romani messi insieme. Che idea? Parla. Oh, cara. Smetti di piangere e vieni qui. Ascolta. Perché sono state chiuse nella torre? Ho dato io l'ordine. Gli uomini erano pronti ad ammazzarsi. Guardali. Il primo di voi che metterà le mani addosso ad un compagno a causa di queste donne avrà la mano mozza. Le Sabine saranno tirate a sorte. Sentiamo, avete qualche cosa da dire? Sì, io mi rifiuto d'obbedire. Ho l'abitudine di vederti più al mio fianco che contro di me, Lino. Prima di meravigliarti, domandami se è colpa mia o colpa tua. Decideremo più tardi. No, subito. Va bene, ma ricordati che io sono il tuo re. Me lo ricorderò se anche tu te lo ricorderai. Ho detto che queste donne dovranno essere tirate a sorte e così sarà. No, in ogni caso non per la mia. Io l'amo e guai a chi la toccherà. Proprio tu, Lino, e per una donna mi diventi nemico. È l'inizio dei vostri guai, ma sei in tempo a rimediare. Rimanda a casa le Sabine. E rinuncia al tuo assurdo progetto. No. Questa notte Roma perirà o vivrà per sempre. E io sono sicuro che vivrà. Non mi importa nulla di ciò che vogliono loro, capisci? E di quello che tu chiedi. Io devo decidere. Portatela via. Non sei privilegiato. Tu sei come tutti gli altri. Non c'è che una legge a Roma ed è uguale per tutti. Anche per te? Cosa vuoi dire? Anche per la figlia di Tito Tazio? Allora mandala con le altre e sia estratta a sorte anche lei. Re, hai già dimenticato ciò che come re hai detto? Il primo tra voi che assalirà un compagno a causa di queste donne avrà la mano mozza. Romolo! Sono la Sabina della quale ti ha parlato Lino. Anch'io devo dirti qualcosa. Taci! Ordino alle guardie di fustigarti. Sarà un po' difficile. Liberate quegli uomini! È un ordine! Non sei in grado di dare ordini! Ci siamo barricate e i catenacci sono solidi! Farò dare l'assalto! Ci difenderemo! Abbiamo trovato queste armi immagazzinate nelle cantine! Domanda loro che cosa esigono. Non sarai né il primo uomo né il primo re che si inchina davanti a una donna. Suppongo che avrete delle condizioni da imporre. Le accetto fin da questo momento, purché non si tratti di rendervi la libertà. Parlate! Tutto quello che noi vogliamo è di non essere trattate come bestie o sacchi di grano. Giusto! Noi non vogliamo né essere assegnati a sorte né essere scelte. Vogliamo scegliere. Bene!
Va bene, vi lascio scegliere. Ve lo prometto, è tutto? No! Voi avete rapito tanto le ragazze quanto le madri e le nonne. Solo le ragazze e le vedove resteranno. Le altre saranno rimandate immediatamente ai loro sposi e alle loro famiglie. Ah, no, ma perché? Io sto bene qui e voglio restare qui. Silenzio! La ragazza ha ragione, nient'altro? No, è tutto! Bene. Tutto avverrà come avete detto. Adesso uscite. E voi, mettetevi in fila. Io non devo scegliere. Si chiama Lino. Ne so qualche cosa. Lino, è tua. Romani, salutate la prima cittadina di Roma. La prossima. Posso scegliere te? Stupida la bambina. No, Aurelia. Grazie, ma sono costretto a rifiutare l'onore che mi fai. Ti prego di scegliere qualcun altro. Non ce la faccio, sono troppi. Vuoi che ti aiuti? Claudio! È un po' il fratello e il figlio di ognuno di noi. Se tu fossi mia figlia, è a lui che vorrei darti. Lo vuoi? Sì. La seguente. Perché due alla volta? Volete lo stesso uomo? No, ma sappiamo già chi vogliamo. Il mio si chiama Mezio. Il mio si chiama Stilicone. Stilicone! Mezio! Oh? No, la tua è quell'altra. Un'altra, sbrighiamoci! Ti prevengo che sono la sorella di Albus Cecilius. Mio fratello è generale, il capo dell'armata sabina. Generale? Non avrà niente in contrario a che tu sposi un fante. Avanti, qui ce ne sono parecchi. Puoi scegliere. Non aver paura. Sono un'amica. Un'amica? Sì, non dipende che da te. Ascolta, tutti questi bruti sono occupati a dividersi le sabine, ma qualcuno potrebbe venire. Non perdiamo tempo, vuoi scappare? Chi sei? Che importa? Ma tu conosci il modo di scappare di qui? Ne conosco due, ma uno lo tengo per me. Sai montare a cavallo? Sì, benissimo. Allora ne troverai uno pronto qui fuori. Quando vedrai una torcia accendersi sulla torre, fuggirai in direzione della porta della città. Ma... Niente ma. Vuoi fuggire, sì o no? Sì che voglio. Lo devo. Ti fidi di me? No. Non mi piaci. E tu credi di piacermi? Sei troppo graziosa. E lui ti stringeva troppo forte a sé sul cavallo. Romolo. Romolo, sì. Sei la sua donna? No. E non credo che lo sarò mai. Ma nessun'altra lo sarà al mio posto. Che decidi? Aveva detto che mi amava. L'aveva detto anche a me. Allora? Me l'aveva giurato. L'aveva giurato anche a me, insomma, che fai? Vado.
Quando? Subito. Hai capito, vero? Il cavallo, la torcia sulla torre, la porta. Dai, scegli me! Questa è fatta proprio per me. Allora? È tutto quello che hai? Sì. A queste condizioni preferisco rimanere zitella. Le zitelle sono un lusso che Roma non si può permettere. Tu farai come le altre. Farò che cosa? Dei bambini. Burco! Ti piace? Prendila. E se non mi piacesse? La prendi lo stesso. Va bene. Un'altra, presto! Tu conosci i romani meglio di me. Ne voglio uno che sia alto, giovane, bello, forte, tenero, intelligente, fedele, delicato, sobrio e lavoratore. Beh, di subito che ne vuoi 11 solo per te. È la donna di nuovo! Rea! Rea! Datemi un cavallo, presto! Fermi, che nessuno si muova, fermi! Che dici? Dai degli ordini adesso? Sono quelli che tu non sei più capace di dare. Rea è scappata. Tanto meglio. Avresti voluto che Roma fosse fondata su un sacrilegio? Rea è vestale, appartiene agli dei. Me ne infischio degli dei. Attenzione a ciò che dici. Gli uomini rispettano i re che hanno rispetto di se stessi. Regna su di te se vuoi regnare sugli altri. Prima ero pronta ad odiarti, adesso invece sarei pronta ad amarti, se fosse possibile. Se fosse possibile. Romolo. Tu. Che vuoi? Come hai fatto per entrare a Roma? Ero davanti alla porta, era aperta. Ho visto una fanciulla fuggire a cavallo, ho approfittato del trambusto e sono entrata. Vattene. Tu hai bisogno di me. Non ho bisogno di nessuno. Bisogno di nessuno. Guardami. Tu regni su Roma e questa sera sei il più solo e il più infelice di tutti i romani. Io ti amo. Non è la fanciulla che ti è sfuggita che io detesto. È Roma. E sei fra noi come un muro. Lascia questa città. Vieni con me in Fenicia. Vattene, Dusia. Non voglio più vederti. Prendi quello che vuoi, oro, gioielli. Tutto quello che ho è tuo. Non basta per pagarmi questo affronto. Ma mi vendicherò, te lo giuro.
Tu regni su Roma e stasera sei il più solo e il più infelice di tutti i romani. Dormi, Romolo. Riposati. Ecco Marte davanti a te, questo dio della guerra che tu dici essere tuo padre. E che forse lo è. Non si sa mai. Mi piace molto l'immagine di questa Sabina che danza sotto le tue palpebre, né questo galoppo di cavallo che ti rimbomba nella testa. L'amore non è niente, Romolo. L'amore è tutto. Strana eco che dice il contrario. Ricordati bene che non c'è al mondo sorriso di donna che valga il balenio di una spada. Dimenticala. Non dimenticarla mai. Ah, tu, Venere, l'eterna romantica. Dovevo immaginarlo. Non è compito dell'amore rifare ciò che la guerra ha disfatto. Io ricopro la terra di bambini che tu scanni. Mi darebbe fastidio che lui cadesse nella tua trappola. È bello. Non ascoltare questa mercante di illusioni. Sii un uomo. Gli uomini sono fatti dall'amore e per l'amore. Volevo dire, sii un re. I re non sono che uomini incoronati da preoccupazioni supplementari. E allora sii un dio. Senti questo millantatore. Neppure gli dei fanno a meno dell'amore, sai? Pensa, l'ho visto piagnucolare ai miei piedi, supplicarmi di essere sua. Era un gioco, non gli proibisco di divertirsi. Ho finito per cedergli il fascino dell'uniforme, senz'altro. Non sapevo più come sbarazzarmene. Mi ha amato per 3.000 anni. Appena 2.000, dei quali almeno 1.000 per pura educazione. E poi non è la stessa cosa. Io ho del tempo da perdere, lui no. Tu no, Romolo. La freccia o la spada che ti ammazzerà può darsi che sia già forgiata. Sbrigati a vivere. Sbrigati ad amare. Pensa alla gloria e l'immortalità dei mortali. Tutti i grandi uomini defunti ingombrano i crocicchi, a piedi o a cavallo. Ma essi regalerebbero tutta la loro pietra, il loro bronzo e la loro gloria, per sentire ancora una volta il calore di una spalla nuda. Addio. E che le mie labbra abbiano il sapore delle labbra di Rea. Tu vai. Io mi servo delle mie armi e non ti impedisco di servirti delle tue. Dagli un bel colpo di spada, sentirà ancora meglio la differenza. E adesso che resti fra noi, credo che abbia un po' di ragione anche lei. Aspetta!
Io non ho nessuna ragione di fare questa guerra ufficialmente, però voglio aiutarti. Perciò ti manderò un corpo di 300 cavalieri volontari. E così farò anch'io. Morte a Roma! Tutto questo è bello, ma i volontari siete sicuri di trovarli? Non domanderò il loro parere. Morte a Roma! Si fa presto a dire morte a Roma. Ma Roma ha la pelle dura e noi tutti ne sappiamo qualcosa. Si direbbe che tu esiti. A me non sono mai piaciute le guerre. E questa anche meno delle altre. Dimentichi le Sabine oltraggiate. Al contrario, è proprio a loro che penso. Vincitori le faremmo diventare vedove. Vinti saranno orfane. Mia sorella Albina è preda di quei banditi. Una bambina che suona la lira come Apollo, che fa versi e parla correttamente il greco. Posso sopportare questo affronto? Solo il sangue potrà lavarlo. Il sangue non ha mai lavato niente, Albus Cecilius. Tu! Non è possibile. Cos'è successo? Ma sei ferito? Non è niente, non è niente. Sono fuggita a cavallo. Avrebbero potuto raggiungermi senza sforzo, ma non mi hanno nemmeno inseguita. Gli dei siano ringraziati, hanno rispettato la vestale. Romolo ha rispettato se stesso, rispettandomi. La mia presenza qui non è un regalo di un dio, è l'omaggio di un re. I dintorni di questo palazzo sono pieni di rumori, di grida, di sibili di giavellotti, di uomini che si apprestano ad uccidere e a morire prima ancora di aver imparato a vivere. Volete la guerra, non è vero? Sì, schiacceremo Roma e ne cancelleremo il ricordo. Riflettete, ve ne prego. Roma ha agito così perché voi l'avete spinta a questo. I romani sono venuti verso di noi con la mano tesa e voi l'avete cacciati come cani. Il loro torto è conseguenza del vostro. Prova a raccontare questa storia ai padri, ai fratelli, ai fidanzati delle Sabine. E poi da quando in quale fanciulle sono ammesse ai consigli di guerra? Ho già detto loro tutto quello che si poteva dire, ma l'odio è più forte della ragione. Ma sei tu il re di questo paese. Dà degli ordini. Ci sono dei momenti nei quali i re stessi non possono che obbedire. Lasciaci, Rea. Nessuno può indovinare i sentieri dell'amore. Se oggi voi offriste alle Sabine la libertà, non ne trovereste 20 pronte a tornare. Sarete voi, solamente voi, a volere una guerra che avrebbe potuto essere una pace. Adesso che abbiamo sentito la voce della saggezza, torniamo alla nostra follia. Parlaci un po' di questa guerra, Albus Cecilius. Questa guerra che stiamo per fare perché tua sorella parli il greco. Diana, dea della purezza, te che io sono pronta a tradire, non respingere la mia preghiera. Se non puoi impedire questa guerra, fa almeno che Romolo viva, anche se Roma deve morire. Io l'amo. Sabini, voi sapete che io non ho voluto mai questa guerra. Siete stati voi ad impormela. Il ritorno di mia figlia Rea lasciava una porta aperta ad ogni trattativa. Avete preferito la violenza. Ci sono dei momenti in cui anche i re devono ubbidire. E io cedo alla volontà del mio popolo. Che gli dei ci aiutino. Cosa c'è? Abbiamo trovato questa ragazza nei dintorni della città. Dice che ha un messaggio per te. Non è un messaggio, è un regalo. Ti porto Roma.
preso uno spavento. Credevo che fossero le trombe di guerra. Ma no, affatto. E allora che cos'è? Ma non so, è la prima volta che lo sento. Comunque deve essere qualcosa di importante. Certo, ma che cosa? Aspettiamo e lo sapremo. Stilicone! Stilicone! Eccomi, cosa succede? Sei qui. Era proprio quello che volevo domandarti. Ma tu dovresti saperlo. Flaminia è venuta da te per svegliare Silvia. Aveva bisogno di lei urgentemente, ma non mi ha voluto dire perché. A me nemmeno. Tutto quello che so è che è stato Romolo a farla cercare. Romolo? Strano. Romani! Ascoltatemi. Un bambino è nato, il figlio di Lavinia e di Lino. Il primo bambino di Roma. È un maschio. Guardate il primo cittadino di Roma. Portiamolo al Tempio! Al Tempio! Ehi, ci pensi quando ne avrò uno io? Ma che dici? Sei troppo piccolo tu per queste cose. Vedi, non ho mentito. Tu vieni con noi. Hai paura che ti tradisca? E perché non potresti? Hai tradito Roma. I Sabini, siamo stati traditi. Formate dei quadrati! Ripiegate sul Tempio! Sei tu, meno male.
terribile, si ammazzeranno tutti. Non lo uccidere! Io l'amo! È un romano, lasciami! Se vuoi ucciderlo, devi prima uccidere me! Colpisci! Avete visto? Ha salvato suo marito. Anch'io salverò il mio. Ucciderlo! Non puoi! Non devi! No! Ti scongiuro! È il primo e l'ultimo figlio di Roma. Celebravamo la sua nascita. Fermatevi! Ho detto fermatevi! Romani e Sabini, obbedite! Un bambino è nato stasera a Roma. Che noi lo vogliamo o no, esso è del nostro sangue e del nostro popolo. È figlio nostro. E io non farò la guerra ai miei figli. Gettate le armi! Tutti! La tua spada, Romolo. Gettate le armi! Tutti! Anche tu, Cecilius. E gli altri? Io avevo un amico che è stato ucciso dai Romani, ma stasera sono pronto a dimenticare. Come vedi, l'esempio viene dal basso, Albus Cecilius, e non dirmi che questa è una cosa tanto difficile. Romolo, ti cercavo. I Romani e i Sabini ti aspettano per acclamarti. Vieni. I Romani non mi vedranno più. Me ne vado, Numa. Romolo, non penserai di abbandonare Roma. È opera tua. È nata dalle tue mani. Ma è cresciuta in fretta e i padri vivono sempre troppo. Roma non ha più bisogno di me.
Da questa sera non sono più il re che serve ai romani. Ormai ho messo nelle loro mani una spada, nei loro cuori una patria. Tocca ad un altro, più saggio e più paziente, di mettere nelle loro coscienze una legge. Chi? Nessuno potrà mai sostituirti, Romolo. Sì, Numa. Tu. Tu regnerai su Roma da domani. È molto tempo che ti ho scelto. Non voglio. Resta. Resta, ti supplico. In piedi. Un re non deve mai inginocchiarsi, ricordalo. Addio, amico mio. Ma dimmi, che ne sarà di te? Uno sconosciuto, finalmente. Non sono più niente, né re, né figlio di Marte. Sono solo un uomo che ha voglia di vivere e morire vicino a te. Vuoi? Romolo. Romolo! Ero già molto lontano da qui, Numa. Che vuoi ancora? Che dirò ai romani? Mi faranno domande, ti cercheranno. Non si sparisce senza lasciar traccia. Che cosa dirò loro? Quello che vuoi. Tu dimentichi che io sono un dio. Non si spiegano le azioni degli dei. Dirai che sono salito in cielo. E non sarà una menzogna. Questi marziali cavalieri, dalle scintillanti corazze e dai cimieri ornati di variofinti pennacchi, non sono le quadrate legioni di Roma, sono soldati sabini. E questi altri barbuti, coperti di pelli e armati in maniera piuttosto rudimentale, non sono predoni, sono le quadrate legioni di Roma. Ma non c'è da stupirsi. Si tratta di una Roma appena nata. Si tratta di una Roma ai suoi primissimi albori. In poche parole, si tratta di Romolo e compagni. Ma a differenza dei loro posteri, questi baldi giovani, più che sogni ambiziosi di grandezza, avevano un altro grave problema: le donne.
Sì, queste creature fragili, meravigliose, insostituibili, tanto insostituibili che i romani, pur di averle, si rassegnarono a chiederne la mano. Non è che non andrò proprio così, veramente. Furono respinti in un primo tempo, poi, anzi, siccome dopo c'era... insomma, venite a vedere il ratto delle Sabine. Potete star certi che se la vostra cultura storica non ne sarà affatto migliorata, otterrete però uno scopo ben più importante. Passerete un paio d'ore veramente piacevoli. Il ratto delle Sabine. La più piccante fra le leggende dell'antichità, riveduta, corretta e migliorata per il vostro personale divertimento da artisti di fama mondiale. Mylène de Mongeau è la vestale rea amata da Romolo, impersonato in modo magistrale da Roger Moore. Rosanna Schiappino e Jean Marais danno sembianze umane alla dea Venere e a Marte. Folco Lulli è il buon re Tito Tazio. Giorgia Moll, la dolce Lavinia. Scilla Gabel, la tenebrosa Dusia. Luisa Mattioli, la madrina del primo figlio di Roma. Claude Conti, l'inflessibile generale Sabino. E infine Walter Barnes, Francis Blanche e Marino Masè. Dunque, se volete divertirvi anche voi, partecipate insieme ai romani al ratto delle Sabine. Un film indimenticabile in cui avventura, comicità, amore si fondono in un quadro avvincente e pittoresco. Il ratto delle Sabine, una produzione Pidgit, presentata dalla Florida Cinematografica, prossimamente qui.